Con la Prologo locale abbiamo avviato dei corsi perché vogliamo che questa arte, che questa tradizione, che questa cultura, come la vogliamo chiamare, che poi diventa anche un mestiere, possa essere tramandata ai ragazzi. Abbiamo fatto dei corsi e ogni volta che facciamo questi corsi c'è sempre un numero maggiore di persone, di ragazzi che si vogliono cimentare in questa esperienza. Mi ha spinto, una cosa inconscia che ho verso l'arte è riscoprire un po' le cose antiche del nostro paese. Ma sicuramente la voglia di scoprire che cos'è, perché io non lo sapevo. Mi ha spinto il fatto che innanzitutto sono molto incuriosita dell'arte in generale, e poi non sapevo appunto di cosa si trattasse la pittura sul carretto siciliano e quindi mi sono sperimentata su questo tipo di arte. La passione per la pittura in genere, era un genere che non avevo mai affrontato. Io ho approfittato del corso che facevano qui e ho voluto provare. La voglia di imparare e di diventare brava a pitturare. A me serviva perché sono apprendista presso il figlio della nostra insegnante del corso, la signora Chiarenza, che è scultore, e quindi mi serviva per imparare a gestire i colori. Qualcosina, diciamo, non proprio tutto, un po' in generale. No, perché non sapevo di cosa si trattava. Ma un po' abbiamo parlato qui nel corso stesso, la storia del carretto siciliano. A dire il vero, il primo anno del corso c'è stato un bravo esperto che ha tenuto qualche lezione in cui ci ha fatto capire qual era la funzione della decorazione del carretto, quali erano le storie che nei vari periodi andavano per la maggiore, quindi ho avuto l'opportunità di documentarmi. No, però già le conoscevo perché frequentavo la signora, perciò le conoscevo. Documentato no, però ho aiutato il figlio della signora a intagliare un carretto e quindi bene o male le scene le conosco. No, la storia. Ti deve ispirare prima di fare una tavola, per cui poi dopo man mano il colore ti viene dopo, man mano che dipingi. Ma secondo me entrambi. Perché è importante sia quello che viene rappresentato, come viene rappresentato, quindi i colori. Ma il colore diciamo che è la prima cosa che attira magari lo sguardo, però ovviamente la storia che viene raffigurata, la scena, ha poi la sua importanza. Secondo me il colore, a me prende di più il colore in questo momento, la cosa che mi interessa di più. Per me sono delle risorse che dobbiamo sfruttare, nel nostro paese, qualcosa che ci può dare delle soddisfazioni. Sicuramente sta andando a perdere, proprio non lo fa quasi nessuno. È importante perché sennò morirebbe, perché è un'arte molto antica e quindi se non si trasmette alle nuove generazioni è un'arte che andrebbe man mano a morire. Ma essenzialmente perché è un patrimonio che appartiene al nostro territorio, alla nostra regione e poi in particolare qui ad Aci Sant'Antonio c'è stata in passato una fiorente attività di decorazione, di fabbricazione di carretti, quindi è un patrimonio che non va perso. Per portare avanti questa cosa, così possiamo imparare tutti ed è bello. Perché è parte, del patrimonio della nostra storia artistica. Se ci crede in fondo, secondo me sì. Sì, speriamo di sì. Spero di sì, ci vuole molta tenacia e pazienza, quindi può darsi, non lo so. Me lo auguro, non lo escludo, spero che possa esserci una rinascita anche di questa forma di arte, che quindi molti di noi possano avere un futuro lavorativo grazie a questo. Mio figlio è bravissimo nel disegno e si dedica a fare lavori di una certa importanza, ma particolarmente la sua specialità è il naife, che l'hanno invitato in diverse mostre e lui non partecipa, lui fa i suoi lavori di pittura ma non vuole assolutamente partecipare. Giorni fa è venuta una signora e mi ha chiesto: posso venire a imparare? L'ho guardato. Signora, lei può venire, qui è sempre aperta la mia bottega. Si chiama Tiziana. Io ci ho detto che mi impegno per poter portarla
all'altezza Cristo, non come Tiziano, ma come una brava pittrice, e quindi spero di poter lasciare qualche ricordo di pittura che questo Tiziano continua per la sua vita di fare la pittrice. Io sono Zappalà Antonio, cognato di Domenico Di Mauro, pittore, e qua in questa bottega è venuto i figli del suo maestà Vittorio Emanuele III ai tempi di mio papà, nel 1925. Ci abbiamo fatto un carrettino. Ora ormai i carretti non servono più per il lavoro, servono per bellimenti, per agriturismo, per ristoranti, in Svizzera, Chilimone, Caraggia, dappertutto. Ora sta aspettando questo carretto, è un carretto da parate per Bezzini, quando c'è la sagra della Rocotta. Poi vengono da Caltanissetta, mandati in Spagna, ha mandato lavoro in Giappone, insomma i commercianti da Crumiti, da Cereale, il lavoro, grazie a Dio, siamo in poco ma c'è. Il carretto ce n'è da tutti i prezzi, da 3.000 euro, da 4.000 euro, anche per bisogno vedere come è scolpito, come le scene che si stanno a fare il lavoro. Questo è intorno a 4.000 euro.